La croce di Vetta è protetta da un labirinto di granito, dal quale spicca anche un grande volto di pietra. La valle Restonica, a pochi chilometri da corte, custodisce due gemme preziose che appaiono al visitatore. Sotto di noi piccole spiagge segnano il confine tra le verticali falesi e calcare. La visione improvvisa del lago di Nino, con l'idillia cavalle dalla quale nasce il Tavignano, ci trasporta in una dimensione diversa.